ricopre tutto il mare in poche ore. La spiaggia, il molo, i ponti, le scogliere. Impazziti svolazzano i gabbiani durante la lentissima agonia e sembra che con lamentosi lai che escono stridenti da quei becchi vadano festeggiando quelle poche cose che ti restarono e rimpiangi e torna ad affiorare alla memoria come leggenda non dimenticata il caldo paesaggio dell'infanzia allorché dei tuoi sogni nella stanza guardavi il mare che si ritirava e il mondo che riempiva la tua gloria. A volte il desiderio si realizza semplicemente fissando lo sguardo che penetra, come se pugnalata fosse che dolcemente ti trafigge. Poi, come un'arma gira a doppio taglio verso quell'altra parte e una stoccata sembra che sia nell'anima confitta e te la brucia e te la incenerisce. Fare così l'amore è un divino privilegio, perché attraverso gli occhi vibriamo insieme in armonia perfetta del cuore e della pelle. Poesia, dalla mente sgombrò le false angosce e di canto ci ha unito un sortilegio. Disegna esattamente dell'amore l'ombra sfuggente, la verbosa assenza di te, e germoglia nella mia coscienza un fiore di inspiegabile dolore. Cerco di figurarla con l'ardore di un corpo che reclama con violenza del desiderio il nodo e la presenza, e che proclama al mondo il suo furore, ma solamente stringo fra le mani parole che sono ali di farfalle, lieve alitare di marine brezze. Ti copro il volto e il seno di carezze, i fianchi, il sesso, le adorate spalle, e fingo così in cuore tulipani. Slacciando uno per uno ogni bottone, frenando l'ansia del mio desiderio dei viandanti nell'agitazione, e contemplare il tuo corpo di dea di questa fossa nel buio infernale. Thank you.
E bacerò la bocca, il collo, i fianchi, il seno inturgidito ed ansimante, il ventre che si schiude alla carezza.